5, 4, 3, 2, 1, venga andiamo, ritardo a destra 2 più, continua, 3 più, Eceppo chiude 3 meno, tieni, e sinistra 3 meno corta, 3 meno corta, e sinistra 2 meno, e destra 3 più lascia, subito il puro chiude, 2 meno, 10, sinistra 2 meno, e destra 3 meno, tieni, 3 meno, tieni, in sinistra 3 più corta, 3 più corta sinistra, in destra 3 meno, tieni, 10, sinistra 2 meno, 20, ritardo al palo, destra 3 meno corta, e allo specchio diventa 2 meno, tieni, 2 meno, tieni, in sinistra 5 corta, 10, destra 3 più lunga, tieni, in sinistra 3 meno, e 3 meno, e destra 4 meno meno, corta piena, 30, destra 3 più corta sudosso, continua, 5 tieni, e ritardo a sinistra 2 meno, e sinistra 3 più, e sinistra 3 meno, taglia, in destra 5 corta, lascia, 30, ritardo molto, finisiepe, destra 2 più corta, meno 2, 100 a vista, e rail, sinistra 2 meno, e destra 4 più, vai, 30, sinistra 4 meno, corta, e scompone, destra 4 meno meno, veloce, 50, attenzione, scivola, sinistra 2 più, e destra 3 più corta, lascia, alla pianta, chiude 2 più, veloce, 30, sinistra 4 meno meno, in destra 5 corta, deciso, 50, attenzione, scivola, sinistra 3 più, 50, ritardo a poco, destra 2 meno, tieni, 2 meno, tieni, e sinistra 4 più lunga, chiude poco, tieni, 20, destra 2 più corta, 2 più corta, continua, 3 più, tieni, in sinistra 3 più, in destra 3 meno, corta, lascia, e allo specchio, destra 3 più, due tempi, fidati, il secondo è buono, 50, sinistra 4 meno, piena, no, e accenno sinistro, in destra 4 più, non vedi, vai, via a destra, e sinistra 4 meno meno, no, veloce, 50, destra 4 meno, corta, frena, 10, sinistra 3 più, corta, buona, 50, attenzione nel cartello, sinistra 3 più, sudorso, no, e destra 5, in sinistra 5 corta, in attenzione al pallo, destra 3 più, corta, e accenno destro, in freno, accenno sinistro, in destra 2 meno, no, e destra 2 più, no, e accenno destro, lascia, e destra 5 corta, lascia, subito al pallo, 3 meno, tieni, 3 meno, tieni, in sinistra 4 meno, vai, in accenno destro, in accenno sinistro, in destra 4 meno meno, sudorso, tieni, forse piena, dai che sta, gioia che sta, in sinistra 4 meno, continua, 5, tieni, sporca, 50, destra 3 più, tieni, al pallo, 3 più, tieni, in attenzione, tornato nel sinistro, meno 5, e sì, sinistra 4 meno meno, piena, in destra 5 lunga, 70, al pallo, destra 4 meno meno, due tempi, in sinistra 5 lunga, tieni, 5 lunga, tieni, 30, attenzione, destra 2 meno, tieni, 2 meno, tieni, e ritardo a sinistra, 2 meno, ecco la Diocan, 2 meno, 2 meno, in destra 3 più, lascia, in destra 3 più, lascia, il tempo chiude, 3 meno, tieni, in no, sinistra 3 meno, no, sinistra 3 meno, e ritardo a destra 2 più lunga, no, concentra, concentra, in sinistra 4, due tempi, tieni, in sì, destra 4 meno, vai, 50, fine re, tornata a sinistro, e sinistra 5, in accenno destro, in sinistra 5, 10 allo specchio, destra 2 più, sta interno, tieni, in sinistra 3 più, e al re, sinistra 4 meno meno, vai, e destra 5 corta, lascia, via destra 5, in accenno sinistro, in accenno destro, molle, attenzione al pallo, destra 2 meno, corta, tieni, in sinistra 3 più, 10, sinistra 3 meno, taglia, sporca, e destra 5 corta, lascia, in destra 5 corta, lascia, e al pallo destra 4 meno, corta veloce, in accenno sinistro, in destra 3 meno, tieni, ok, 4, 50, 6 e 6, bravo, bravo.